Apertura di puntata di Verde a Nord-Est sulle colline di Conegliano. Siamo in mezzo ai filari dei vitigni del Prosecco, ma noi dobbiamo correre perché in sommario abbiamo tante cose da farvi vedere. Linea alla regia per la sigla e poi Verde a Nord-Est può iniziare. Siamo a Conegliano, l'occasione sono i 150 anni di una delle più prestigiose ed importanti scuole enologiche d'Italia, ma addirittura d'Europa, il Cerletti di Conegliano. Andiamo a sentire le voci dei protagonisti di questa grande festa. Noi celebriamo una storia prestigiosa, però il nostro deve essere un impegno quotidiano, abbiamo un'eredità importante da portare avanti e quindi dobbiamo crescere necessariamente rispetto a chi ovviamente ha fatto la gloria di questa scuola ed è un impegno per tutti noi. Il Cerletti è diventato un campus, parte come scuola istituto tecnico agrario, scuola enologica e diventa nel tempo, grazie all'inserimento dell'Università di Padova con le scienze viticolo-enologiche, l'istruzione tecnica superiore, ma anche i rapporti con il centro di ricerca, il CREA, Veneto Agricoltura, Unione Ex Allievi e Fondazione Enologica. Questi ingredienti ci hanno permesso di diventare un campus che si sta implementando via via, perché non è solo un insieme di realtà che convivono nello stesso territorio e nella stessa area, ma proprio un lavoro reciproco, progetti condivisi che hanno come finalità quello di mettere al centro i nostri ragazzi, i nostri studenti, perché possono fare sperimentazione, ricerca, quello che in questa scuola si deve assolutamente fare, non si può mai trascurare. Una grande soddisfazione, una grande storia e la Regione del Veneto è stata e sarà al fianco di questo straordinario istituto. Ricordiamo che queste realtà sono fondamentali per il nostro territorio e per la nostra regione. Dobbiamo ricordare solo un dato, che il 38% dell'export vitivinicolo italiano è veneto. Penso basti questo dato per dimostrare quanto questo settore sia strategico per la nostra regione e quanto noi dobbiamo difenderlo. Dobbiamo ricordare che le nostre denominazioni sono grandi nel mondo anche grazie alla scuola, anche grazie alla formazione. La Regione del Veneto continua a sostenere la formazione tecnica, in particolare in questo caso, ma anche la formazione professionale attraverso dei fondi comunitari che noi mettiamo a disposizione proprio per garantire anche poi l'occupabilità, e dobbiamo ricordare che realtà come questo hanno un altissimo tasso di occupazione subito dopo il percorso di studi e non dobbiamo dimenticare questi istituti preparano anche molto bene il percorso universitario. Quando sono intervenuto su questa scuola erano nel 95, devo dire che era un cadavere eccellente, meno di 400 allievi, magazzini crollati, inesistenza dei vigneti. In quegli anni ho deciso di fare tutti i recuperi, i restauri e poi ho portato anche all'università. Voglio ricordare che questa scuola oggi è un campus di 1200 studenti che fanno le superiori, poi si iscrivono all'università e una volta laureati sono anche le borse di studio per fare i ricercatori universitari. Direi che è unico questo modello nel suo genere. Questa scuola, a differenza di altre scuole, ti tiene fra virgolette agganciato tutta la vita, tant'è vero che qui sono sempre presenti gli ex allievi, un'associazione che esiste da 80 anni, sono presenti gli ex docenti, sono presenti i pensionati dipendenti della scuola e quindi questa è la dimostrazione, insomma, che c'è un senso di appartenenza che è unico. Essere a casa. Io, come ho già detto più di una volta, il Cerletti è più di una scuola, è casa, è una grande famiglia in cui una persona entra e vive. Mentre in altre scuole uno studente può dire io vado là per imparare, qua si viene per vivere emozioni, per vivere momenti che ti formano anche per un futuro. Ecco, essere studente di questa scuola penso sia una delle cose più belle che uno studente possa vivere, ecco. Non sempre
una scuola da queste emozioni. Questa però, come ho detto, è più di una scuola, è una casa. Tra gli ex allievi del Cerletti, Istituto Enologico di Conegliano, che ha festeggiato i 150 anni della fondazione, ce n'è uno amico di Verde Nord-Est ed è Carlo Antiga, presidente della Banca Prealpi San Biagio, e sentiamo il suo ricordo di ex studente. Una grandissima festa, perché per me è veramente importante, perché io sono un Cerletti, ho frequentato questa scuola e devo dire che per me è stata veramente maestra di vita. Non solo, ma al di là delle tecniche, che quelle sono fondamentali e ti permettono poi di affrontare i temi della vita in maniera solida e sicura. Qui dentro, infatti, ogni volta che vengo qua a me il cuore batte forte. Perché? Perché qui veramente impari ad avere un'anima che, se tu hai a cuore il tuo territorio, qui veramente è proprio qui che impari veramente ad amare il tuo territorio. E quindi per me questa è una grandissima festa e spero lo sia anche per tantissimi ragazzi e ragazze, che per loro chiaramente questo è un momento molto importante. Mancano pochi giorni ai festeggiamenti dedicati alla DOP Trevigiana, che celebra i 18 anni dal suo riconoscimento come denominazione di origine protetta, avvenuto il 2 giugno 2008. La casatella Trevigiana DOP sarà infatti protagonista a Treviso, presso la Loggia dei Cavalieri, martedì 2 giugno, per una giornata all'insegna del sapore fresco e genuino di questa eccellenza del nostro territorio. Numerose le iniziative proposte per l'intera giornata. L'immancabile momento istituzionale con il taglio della torta a base di casatella trevigiana DOP, il brindisi con il prosecco DOC e, novità di quest'anno, una degustazione di tiramisù realizzato con la casatella trevigiana DOP, con l'intento di unire due tipicità della tradizione trevigiana e veneta. A seguire i cooking show realizzati in collaborazione con la Cucina di Martina e la mostra mercato aperta fin dal mattino. La produzione del 2025 è stata positiva, con 471.000 forme prodotte, suddivise in pezzature piccole e grandi. Gli ottimi risultati ottenuti anno dopo anno sono stati possibili grazie all'efficace attività di promozione svolta dal Consorzio e dai suoi soci, attraverso la partecipazione e l'organizzazione di fiere ed eventi mirati, nonché la collaborazione con la ristorazione e le iniziative tramite media di varia natura e profili social. Durante la settimana collaboreranno al grande anniversario anche ristoranti, panifici e gelaterie. Tutte le indicazioni nel sito della casatella. E vi ricordiamo che giovedì 28, venerdì 29, sabato 30 e domenica 31 maggio negli esercizi aderenti verranno proposte ricette dolci e salate a base di casatella trevigiana DOP. E sabato 30 maggio festa negli spacci, nei punti vendita degli associati aderenti all'iniziativa. Viaggiare sul velluto è la sensazione che la Citroën offre a chi viaggia sulle sue morbide vetture ed è ancora più evidente sulla nuovissima EC4X Fastback, che ci porterà tra gli scenari infiniti della laguna di Marano e i panorami di un piccolo borgo alpino affacciato alla pianura friulana, con un comfort che è amplificato dalla descrizione della sua mobilità elettrica. Morbidezza, suadenza e molto avvolgente, aromi eterei sono sensazioni che la degustazione consapevole di un distillato può trasmettere, anche se è frutto dell'esperienza di generazioni, dell'essenza dell'antica tradizione friulana. Questa puntata ci lasciamo trasportare dalla Citroën EC4X Electric Fastback, il nuovo modello che si sa porre e proporre con la proverbiale discrezione e riservatezza che caratterizza le auto della casa francese. Stile, garbo, eleganza sono la mission della Citroën, che da sempre sposa la comodità. Ricordate la DS19, la DS21 Palace, che era la versione più ricercata, era sovranominata a squalo per la sua forma molto stremata e aerodinamica, ma si piegava, si fletteva nelle curve, e per aumentare la sua tenuta di strada avevano brevettato un sistema di sospensioni che la rendeva molto plastica, molto elastica. Infatti teneva molto bene la strada anche dove c'era poca aderenza, perfino sulla neve, e anche ha vinto un'edizione del Rally di Monte Carlo qualche anno fa.
L'assenza di rumore amplifica anche le emozioni dell'impianto di intrattenimento che è montato dentro la C4 Electric Feedback. Un impianto di intrattenimento interessante, mentre il sedile anteriore ha un perfilo massaggiatore a varie velocità e tipo di massaggio e sono riscaldabili. Però l'assetto è rialzato, quindi questo ci fa capire che è un fuoristrada. La guida è connessa sempre con i servizi online della Citroen, ci sono il controllo a distanza dell'auto, una cartografia aggiornata in tempo reale con la navigazione rispetto al percorso, così con gli avvisi su incidenti, ingorghi, problemi meteorologici, e ci ricerca perfino i prezzi delle colonnine di ricarica e quelle che sono libere più vicino a noi. Si può anche gestire l'auto da remoto e ottimizzare l'uso della batteria, programmando anche la climatizzazione e anche l'orario di ricarica, ma anche le tappe per la ricarica in un viaggio. È disponibile questa macchina anche a benzina ibrida, questa che proviamo elettrica, è proposta nelle versioni da 50 kW o 136 cavalli, 54 kW e 156 cavalli rispettivamente, con un'autonomia sul percorso misto di 370 e 414 km. Visto che l'assetto è rialzato da fuoristrada, andiamo sulle strade bianche carerecce della Riviera Friulana, andiamo fino agli argini della laguna di Marano e poi saliamo fino sopra uno di questi argini. Si aprirà un paesaggio incredibile, che è quello dello scenario della laguna di Marano, e si vedrà fino al mare, fino a Lignano. Verso di noi di fronte però c'è anche la montagna, e quindi partiamo perché un fuoristrada e ci arrampichiamo a un passo della Slovenia, salendo da Fairis a nord di Udine verso Subic, un piccolo borgo alpino 2 passi dalla città. Arriviamo in un paese in un silenzio senza disturbare la quiete del tramonto, e nonostante l'ora dell'unica osteria che esiste, nonché aperta, ci fanno un buon caffè per accompagnarci ad ammirare meglio il fantastico imbrunire. Test drive interessante e divertente che si sposa, un test drive soft, si sposa con una delle tradizioni più antiche del nord-est, che è quella della distillazione. Prima dei percorsi in Friuli l'auto elettrica ci ha portato al Vinita di Verona, dove abbiamo potuto raggiungere alcuni produttori iconici del nord-est, erediti imprenditori agricoli lungimiranti che hanno saputo sviluppare l'eccellenza delle tradizioni, tra le quali l'arte della distillazione hanno fatto da traino perfino all'industria. Pepito Solini è uno di questi, è stato un antisegnale con l'azienda che gli è stata dedicata, ha fatto conoscere anche la sua terra assieme alla grappa nel mondo, ma non soltanto grappa, perché Pepito Solini ha brevettato il sistema per distillare l'uva, con la polpa dell'uva, non l'acido, non il grappolo. Grappolo, appunto, graspo è quello dal quale si ricava la grappa, questo invece è proprio l'essenza, che è molto più profumata, morbida e molto suadente. I suoi successi sono stati consolidati nel tempo poi dal figlio di Beppi, Giovanni, appunto, che è il padre di Lisa, che sta guidando a sua volta l'azienda. È una delle donne imprenditrici del nord-est ed è anche un'azienda industriale ed è anche una delle zone del vino a questo punto. Quindi da Verona andiamo a Povoletto, a nord di Udine, a vedere la distilleria più vecchia, ma anche forse oggi la più moderna del Friuli, e vediamo dove oggi la Pepito Solini ha la sua storia. 83 anni fa nonno Beppi aveva costruito la prima distilleria alle porte di Udine, ma era stato avvocato da sempre all'innovazione e all'ottimizzazione del prodotto distillato, all'evoluzione della tradizione della grappa, e 50 anni fa ha aperto uno stabilimento nuovo a non molta distanza, sotto le montagne, quello di Povoletto, perché quello di Udine stava ormai stretto come stabilimento, non poteva espandere nuove tecnologie. Da Povoletto è stato lui stesso a promuoverla nel mondo, l'ho fatta conoscere in tutti i continenti. È stata presentata con il distillato d'uva, soprattutto, appunto, che è il mosto. Il prodotto che ho ottenuto con alambicchi e bagni, che sono i grandi recipienti dove la distillazione avviene delicatamente a bagnomaria, quindi con lavorazioni e macchinari di un tempo, i primi che aveva utilizzato Beppi. Il risultato ancora oggi conquista i degustatori nei ristoranti e nei ritrovi di eccellenza nel mondo, perché solamente lì che li trovate. Ed è Lisa Tosolini a raccontarci questo percorso e questa storia. Non solo distillato d'uva, non soltanto grappe, ma anche l'amaro. Amaro Tosolini. Tra l'altro, un attimo, mi raccomando, le grappe, i distillati dovete degustarli, non berli. Esatto. Bevete poco, degustate bene e bevete cose di qualità, specie se poi guidate, ovviamente. Beh, sai, la storia comunque di questo amaro, noi abbiamo un libro che tiene credo più di 300 ricette,
che negli 85 anni di storia della distilleria sono state create, realizzate, sono stati fatti anche dei prodotti che poi qualcuno è entrato in produzione, qualcuno no. Questo è la ricetta dell'amaro, questo amaro del 1975, e si chiamava all'epoca amaro di midi, che sarebbe amaro di mezzogiorno. Abbiamo ancora qualche bottiglia storica e quindi questa è una ricetta che è stata riportata 25 anni fa, è stata riportata un po', diciamo, migliorata sul gusto di quello che potevano essere gli anni 2000, quindi per portare poi il prodotto nel futuro, ma la sua base rimane comunque una di quelle ricette che ancora oggi noi abbiamo custodite dentro questo libro e dove puoi trovare veramente prodotti che non esistono più. All'epoca ci sono delle ricette che parlano dell'anice cristallizzato, il doppio kummel, prodotti che hanno fatto la storia anche dei liquori, della liquoristica italiana. E noi siamo orgogliosi di aver preso parte a questa storia e di portarla nel futuro. Quindi buon amaro a tutti. Buon amaro di Midi. Buon amaro, buon amaro Tosolini. I prodotti della Essenza Friulana. La filosofia della DOP Economy è il titolo del libro scritto da Mauro Rosati, direttore di Qualivita. Andiamo a sentire di cosa si tratta. Ha voluto trasmettere 25 anni di esperienze delle imprese italiane, delle istituzioni italiane, ma anche dei consumatori italiani, dei cittadini italiani che hanno creduto fortemente in questo sistema produttivo che si è trasformato anche in un sistema culturale, in un sistema valoriale che ha distinto i territori italiani e soprattutto ha creato un'infrastruttura in tutta Italia che si vede, si tocca, si sente, si mangia nella ristorazione, nel turismo, non solo nelle filiere produttive, e questa è stata un po' la magia della DOP Economy, che poi oggi tutti ci invidiano perché è un modello che viene guardato da tutti i paesi, anche da quelli come i francesi che erano abituati al terroir. Quello che abbiamo costruito noi in questi 25 anni è stato qualcosa di incredibile e credo vada dato merito con questo racconto, che non è un racconto economico ma veramente un racconto culturale di quello che hanno fatto soprattutto i nostri produttori, credendo alla certificazione, credendo al territorio e facendo quello che non hanno fatto altri settori economici. Cioè non hanno mai delocalizzato. Noi abbiamo assistito in questi proprio 25 anni a una delocalizzazione dei grandi distretti industriali italiani, penso alla moda, penso all'auto. Oggi i veri territori c'è rimasto l'agroalimentare di qualità e non è rimasto solo in alcune parti dell'Italia, in tutta Italia, e questo credo sia uno dei meriti più importanti e anche il fatto che oggi noi nel mondo godiamo una certa reputazione soprattutto grazie alla produzione agroalimentare, grazie alle indicazioni geografiche che sono il traino oggi del turismo e non solo dell'economia legata alla produzione di cibo. In occasione dell'assemblea dei soci del consorzio Asiago DOP abbiamo incontrato Matteo Zoppas, presidente dell'ICE, e abbiamo fatto il punto sulla situazione attuale per quanto riguarda le imprese italiane all'estero. L'ICE è un'agenzia governativa che organizza molte cose interessanti, interessanti e utili. Basta dire che una ricerca fatta insieme all'Istat, che ha preso 2 campioni di aziende abbastanza vaste, 2 campioni vasti di aziende, una che utilizza l'ICE e l'altra che non utilizza l'ICE, fa vedere una differenza di crescita del 10% in più per chi utilizza i nostri strumenti. Bisogna conoscerli. Sono degli strumenti che non sono abbastanza conosciuti, non solo dell'ICE ma quelli del sistema paese, quindi ICE, SACE, SIMEST e Cassa Depositi e Prestiti. Noi facciamo la parte commerciale,
le altre entità del sistema paese fanno finanziamenti, assicurazione del credito alla SACE, addirittura equity, cassa depositi e prestiti. Sono degli strumenti che un'azienda anche medio-piccola può utilizzare per poter crescere anche in modo importante. Noi quello che facciamo di più sono le collettive all'estero. Portiamo 6.500 aziende del Made in Italy all'estero alle varie collettive, alle varie fiere che ci sono. Abbiamo portato nel 2025 addirittura praticamente 12.000 clienti in Italia per le nostre aziende. Quest'anno con i fondi in più che abbiamo ricevuto stiamo amplificando in modo importante il lavoro che stiamo facendo, e poi abbiamo i nostri 90 circa 90 uffici nel mondo che lavorano proprio per fare ricerca clienti, fare da guida per le imprese che arrivano sul mercato, che hanno bisogno di avere una guida per tutte le varie tematiche, dal networking alla certificazione, alle problematiche doganali. Insomma, siamo un po' la guida turistica per chi arriva in una nuova nazione dal punto di vista del commercio estero. Oggi Verde Nord-Est in trasferta a Vicenza per seguire l'assemblea soci di ARA, l'associazione regionale allevatori del Veneto. Ascoltiamo le voci dei protagonisti. Il motivo principale di questo progetto, che fra l'altro è stato citato anche nel discorso iniziale del nostro nuovo presidente Ettore Prandini, il discorso iniziale che ha fatto dopo la sua elezione, che riguarda una dinamica che a me è molto cara, che è il discorso del accordo, quindi una tracciabilità assoluta. Noi siamo l'unico ente in Italia a avere del personale che va in stalla ogni 40 giorni, preleva il campione vacca per vacca, lo analizza. Nel nostro laboratorio escono oltre 800.000 analisi di qualità latte all'anno. E perché no, non apporre un marchio dell'allevatore? Il mio contributo è portare ovviamente il saluto del Presidente e del Direttore Generale dell'Associazione Italiana Allevatori e poi soprattutto ovviamente rimarcare di fronte alla comunità dei soci l'importanza delle attività quotidiane e dei servizi che vengono resi dalla regionale, in questo caso appunto la regionale del Veneto, fortemente legata al territorio. Abbiamo visto dalle discussioni del Presidente e del Direttore Generale di ARAV che comunque siamo in una fase di forte cambiamento, bisogna supportare gli allevamenti e gli allevatori a 360 gradi e il contributo di AIA in questo momento ovviamente è, oltre alla raccolta dei dati che effettuiamo quotidianamente in allevamento, ovviamente trasformare questi dati in informazioni con le nuove tecnologie per poter dare agli allevatori un supporto a 360 gradi. La selezione fatta appunto da ARAV diciamo così, si integra benissimo con i nostri progetti di promozione, tutti gli eventi che riusciamo a fare, il Casius, i formaggi dei Malga e tutto il resto, ma soprattutto quello che ci lega è proprio il fatto che comunque siamo degli allevatori con gli stessi problemi, con gli stessi obiettivi, cerchiamo di essere sempre di più a contatto con gli allevatori, soprattutto per merito della nostra cooperazione, che è la base fondamentale per quello che riguarda il nostro tessuto sociale. La nostra Associazione Nazionale di Bovini da Latte di razza frisona, Jersey e Bruna sta dando un contributo notevole in termini di miglioramento qualitativo del latte, non solo quantità. Oggi abbiamo ricordato come sia più importante selezionare per la proteina per i prodotti caseari veneti e italiani che abbiamo con tutte le DOP rispetto a quella del grasso, e quindi invitiamo gli allevatori del Veneto a proseguire su questa direzione selezionando i propri animali con gli indici genetici che gli forniamo, che hanno un rapporto della proteina sul grasso pari a 6-7-1 e quindi spingendo di più sull'attitudine casearia e sulla qualità poi dei formaggi che andremo ad ottenere una volta trasformato il latte prodotto. Rappresenta una componente significativa della zootecnia bovina da latte in Veneto, è la seconda razza
dai dati pubblicati oggi dall'ARAV come numero di capi e anche come numero di allevamenti. Si distingue dalle altre perché ha una caratteristica di produrre sia latte che carne contemporaneamente, è tipicamente presente in allevamenti medio-piccoli in montagna, quindi la provincia di Belluno ad esempio è una razza leader perché si adatta molto bene agli ambienti più difficili, quindi pascolatrice, resistente alle malattie e produce vitelli di ottima qualità. Giornata di spacci aperti per latte Busche, siamo a Bastia di Rovolon in provincia di Padova e vi portiamo a scoprire il magazzino del Grana Padano. Questo è uno dei nostri magazzini di stagionatura, una cassaforte diciamo così. Qua facciamo la stagionatura di ben 22.000 forme di Grana Padano DOP. Qua arriva dallo stabilimento di produzione di San Pietro in Gu e viene fatto stagionare per 9 mesi. Dopo i 9 mesi viene fatta la marchiatura a fuoco dal consorzio e dopodiché viene destinato alla vendita o prolunghiamo la stagionatura in base alle esigenze sia del negozio sia del mercato attuale, insomma. Queste forme di Grana Padano DOP vengono girate ogni quanto? Perché ricordiamo sono su questi assi di legno e poi c'è un grandissimo macchinario che passa tra questi scaffali a girarle. Sì, abbiamo diverse macchine spazzolatrici in azione durante la settimana, vengono accese il lunedì e vengono spente il sabato, vengono quotidianamente girate. Troviamo queste scalere che sono i ripiani, abbiamo un 22 forme di altezza per 65 di lunghezza e quotidianamente vengono prese dalle macchine, spazzolate e riposte sottosopra sempre nelle scaffalatrici. Perché è importante questa operazione, Alberto? Beh, perché trovandoci in un ambiente con 17-18 gradi, con umidità del 70-80%, è facile che la muffa prevenga sulle forme, insomma, e spazzolandole e rivoltandole si mantiene una superficie pulita e evitiamo appunto il proliferamento di muffe o batteri durante l'arco della stagionatura, appunto. Noi qua ci troviamo nel Bar Bianco Latte Busche di Rovolon, uno dei nostri 10 punti vendita. Orari della settimana sono dalle 7:30 alle 13, dalle 15:30 alle 19:30, 7 giorni su 7. Sì, possiamo trovare una vasta gamma di nostri prodotti, sì, come avete visto prima il grana, come Asiago, Piave DOP e tanti altri nostri latticini, yogurt, gelato confezionato che lo produciamo nello stabilimento di Chioggia. Offriamo anche un'area giardino esterna per accogliere tutte quelle persone che vogliono coccolarsi con una delle nostre colazioni oppure con il nostro gelato artigianale. Nascono nel 69 con il primo storico di Busche ed è il nostro modo principale di raccontarci ai nostri appassionati clienti, mi permetto di dire. Nei punti vendita tutti i colleghi che ci lavorano possono raccontare la storia di Latte Busche, i valori. Ricordo che è una cooperativa, dietro ci sono le tradizioni del nostro territorio, le famiglie dei soci allevatori della cooperativa e quindi è importante riuscire a spiegare da dove viene la materia prima, il latte eccellente, segreto di tutte le nostre produzioni. E nei nostri punti vendita i nostri colleghi che operano raccontano le fasi della produzione, da dove viene il latte ed è un modo così per raccontare il mondo che c'è dietro i prodotti Latte Busche, fatti come dicevo solo con il latte dei nostri soci allevatori. Credo che questo sia importante perché è anche poi di supporto a tutto il territorio e quindi una funzione dell'agricoltura veramente importante che in certe aree diventa anche una funzione sociale. Credo che per noi la trasparenza sia sempre stata molto importante
Ed ecco che più di 10 anni fa scegliamo di fare gli Open Day, chiamiamoli porte aperte, poi visto che siamo in Italia, le porte aperte hanno la finalità di far vedere come lavora Latte Busche, di raccontare i prodotti. Siamo orgogliosi di ciò che produciamo, di una materia prima, ripeto, eccellente che viene dai nostri soci allevatori, e credo che sia anche giusto raccontarci non solo con i supporti tradizionali, ma anche cercando di incontrare tutti i nostri appassionati clienti. Presenza importante è quella di Italmercati all'edizione 2026 di Macfrut. Andiamo a sentire la voce del presidente Fabio Massimo Pallottini e del vicepresidente Paolo Merci. Lo sforzo, il tentativo di mettere insieme soggetti diversi, che ovviamente rappresentano istanze diverse, però tutte quante convergenti nel sostenere il ruolo e la funzione dei mercati all'ingrosso. La mia riflessione ormai da qualche anno a questa parte è che la realtà dei mercati, per quanto sia stata modernizzata e si sia evoluta negli ultimi anni anche in maniera importante, non riesce ancora a esprimere, ad avere quel peso nei ragionamenti e nelle decisioni che riguardano la filiera, perché si presenta su questi tavoli anche in modo frammentato e non organizzato. Siccome lavoriamo tutti per un obiettivo comune, mettendo un momento da parte poi ovviamente le divergenze che ci sono, ci rimarranno e vanno superate, vanno composte, ma ci sono degli obiettivi comuni importanti, la consulta è un modo per mettere insieme queste istanze, ragionare e presentarci soprattutto all'esterno in un modo diverso, con una sola voce, con un'unità di intenti, nel tentativo di accompagnare, diciamo, questo sviluppo di queste infrastrutture con anche alle spalle una coesione che, insomma, credo sia utile al successo del settore. Anche in questa edizione abbiamo voluto essere presenti perché comunque la nostra è una presenza istituzionale, ma riunisce i mercati della rete. Alcuni di questi mercati hanno al loro interno operatori commerciali, quindi espongono i loro prodotti e fanno le loro attività commerciali, quindi è una presenza che è utile al mondo delle imprese. Ci siamo ritagliati uno spazio, in particolare ieri pomeriggio, presentando la consulta dei mercati all'ingrosso alla presenza tra l'altro del ministro Lollobrigida, che è venuto a farci un saluto, e il presidente Pallottini insieme col presidente Pallottini di Italmercati, insieme col presidente di Fedagro Valentino Di Pisa, hanno espresso la loro intenzione di proseguire nell'intesa mercati all'ingrosso, operatori commerciali e mondo della produzione. Erano tutti presenti. Noi in particolare come Verona Mercato poi ci siamo inseriti in questo contesto presentando l'app web PriceLeaks, che è un strumento, un'applicazione installata su smartphone e su tablet, che consente ai listinisti di mercato di rilevare il prezzo in modo digitale, quindi non più in modo cartaceo, in modo digitale, con aggiornamento in tempo reale delle quotazioni. Focus sul mercato di Lusia, uno dei più importanti della regione del Veneto, con diverse referenze dell'ortofrutta. Andiamo a sentire Rossano Fontanne e Giuseppe Boscolo Palo. È un Macfrut diverso, un Macfrut nuovo per noi. Quest'anno ci proponiamo solo come mercato ortofrutticolo, portando anche i prodotti tipici delle aree di Venezia e Rovigo, quindi abbiamo, oltre alle aziende del mercato, abbiamo anche i prodotti
come l'aglio DOP, il radicchio di Chioggia IGP, ed è una presenza che sta dando anche buoni frutti, nel senso che abbiamo avuto parecchi incontri, contatti anche con persone che tante volte sentiamo solo per telefono ma che poi non si vedono mai, e quindi qua è anche un momento di incontro. Ricordiamo quali sono le eccellenze del territorio di Lusia. Lusia ovviamente ha il marchio dell'insalata di Lusia IGP, abbiamo la carota lavorata con foglia al quale abbiamo anche partecipato a un incontro, a un convegno che è stato fatto proprio qui a Markfruit il primo giorno di fiera, e quindi siamo andati a portare anche la nostra esperienza, ma abbiamo anche tutto il paniere delle lattughe, radicchi, porri, sedano, insomma abbiamo oltre 60 referenze che sono presenti, diciamo, tra il periodo primaverile, principalmente tra primavera e l'autunno, coprono questo arco di tempo. Bisogna fare anche dei ringraziamenti, sicuramente a Rossano che ci coinvolge, ma grazie al contributo proprio della Camera di Commercio di Venezia e Rovigo e alla sua azienda speciale Mercati e Opportunità, che col loro contributo ci permette di essere presenti in questa fiera, ma anche alla fiera Frutta e Logistica di Berlino, e penso che questo connubio, diciamo, di interesse collettivo, perché poi rappresentare un territorio è l'occasione anche per la Camera di Commercio di avere la sua presenza all'interno di queste manifestazioni. Una referenza importante è quella del radicchio di Chioggia, conosciuta, che identifica e valorizza un territorio. Sicuramente sì, ovviamente noi siamo qua come consorzio IGP, ma credo che rappresentiamo anche tutta la produzione del tondo, quindi è un territorio che va sicuramente promosso assieme al suo prodotto principe e che ha nel ruolo istituzionale del consorzio il soggetto che può portare questa dinamica diciamo istituzionale alla conoscenza del prodotto stesso. Gianluca Buschi, direttore commerciale di Robopack, realtà sammarinese, per cui giocate in casa. Direttore, allora è importante nel mondo dell'ortofrutta il packaging, e qui abbiamo tante novità, tante piccole chicche, ce le racconta, direttore? Sì, di origine riminese ma diciamo emiliana, quindi l'azienda nasce da Rimini e quindi la territorialità è importante, ma si espande in tutto il mondo, perché oggi l'azienda è leader nel settore del packaging a livello mondiale, con più di 2000 persone e più di 12 filiali in tutto il mondo. Sicuramente la nostra origine è il nostro orgoglio, e soprattutto la specializzazione all'interno del mercato della frutta e verdura, che ha delle esigenze specifiche che abbiamo studiato, soprattutto se ci riferiamo, diciamo, alla macchina che è dietro a noi ha bisogno di respirare perché è un prodotto vivo, e quindi nella nostra esperienza abbiamo continuato a innovare fino ad arrivare a un avvolgitore, quindi un packaging terziario che permette al prodotto trasportato di continuare a maturarsi e a respirare, proprio perché, come vedete, lascia delle bande che sono diverse dalla pellicola a banda unica. Questo è un grande aiuto, soprattutto sostituisce un lavoro che magari per l'operatore poteva diventare faticoso da fare in serie. Esatto, è un lavoro dispendioso in termini di energia, faticoso, che risparmia anche la salute dell'operatore e garantisce la massima stabilizzazione del carico, quindi il produttore, come spedisce, è sicuro che arrivi all'utilizzatore finale. Il vostro è un settore innovativo, e cosa arriveremo a vedere con l'intelligenza artificiale? Domandone. Ha toccato un punto, che la digitalizzazione noi la stiamo affrontando ormai da tantissimo tempo. Oggi abbiamo più di 10.000 macchine connesse. L'ulteriore passo della intelligenza artificiale o artigianale, grazie a tutti i dati immagazzinati, è l'automazione della performance. Questo, diciamo, pallet che oggi dobbiamo impostare una ricetta, domani è la macchina stessa che capirà il prodotto e farà la miglior ricetta per poterlo stabilizzare al meglio con la nostra tecnologia. E non solo questo, è solo, diciamo, un punto di passaggio per poi arrivare anche a cose più innovative.
Prosegue il viaggio del nostro inviato in Texas Luigi Piasentin con Gianluca Pizzo e andiamo a scoprire le bellezze di San Angelo. Benvenuti nella mia città, San Angelo. San Angelo è stata incorporata come città, quindi dall'inglese incorporated, cioè creata legalmente come città e non più come centro abitato nel 1867. Come vedete qui tutti questi building sono rimasti in stile dell'epoca. Questo è un vecchio saloon, era il vecchio saloon. Immaginatevi che qui non c'è la strada, ma la terra rossa, i cowboy arrivavano, andavano al saloon e al primo piano, al secondo piano per gli italiani, c'erano le signorine in esposizione e dopo una bella birra andavano sopra i cowboy a divertirsi. Questo lato invece, proprio dietro di voi, c'è stato un saloon illegale che operava sempre durante l'epoca del proibizionismo. Era l'epoca degli speakeasy, dove un tunnel sotterraneo collegava i bar principali con il saloon e adesso oggi Miss Hattie è un ristorante dove al primo piano possiamo visitare le camere in stile Liberty e adesso funziona da museo. Tappa importante qui a San Angelo sono due negozi nello specifico. Uno è questo che vende di tutto, di più, ed è un negozio storico. Questo qui è un vecchio saloon, guardate che bellezza è questo bancone. Non penso sia il bancone originale del 1800, ma sicuramente ha oltre 100 anni. Guardate qui che bellezza è questo negozio. Non riesco a descrivervi il profumo di caffè e di cannella, classico profumo dei negozi americani. Qui a San Angelo ci sono varie attività commerciali. Una volta che sarete qui con me vi faccio visitare tutti questi negozi. Vale la pena fermarsi, guardare, ammirare, vedere le cose più belle che l'America di una volta, fino agli anni 50, poteva offrire. Perché dico l'America di una volta? Perché era l'America che era sempre più isolata, perché a noi americani ci piace essere isolati, ci piace l'America. E voi europei, se volete la libertà, dovete venire in America e noi vi aspettiamo. Adesso venite con me, andiamo in un altro negozio, uno dei negozi più importanti di stivali di tutti gli Stati Uniti e forse del mondo. Stivali fatti a mano, andiamo da Leddy's Boots. Mr. M.L. Lady. All'inizio del 1900, quando l'economia di San Angelo stava cambiando da ranchers a oil field, cioè a dire da allevare bestiame alla scoperta del petrolio, del primo pozzo Santa Rita, che non è tanto lontano da qui, l'economia stava virando, quindi gli stivali ebbero una crisi. Chi l'avrebbe mai detto che grazie a quell'uomo lì, in piena crisi, per salvare il business di famiglia, che cosa ha fatto? Ha preso la sua macchina, caricato gli stivali, li ha venduti in tutto il Texas. Erano due fratelli, uno che fa selle fatte a mano a Fort Worth e stivali fatti qui a San Angelo. Solamente due negozi in tutti gli Stati Uniti, qui in Texas, tutto è fatto in Texas. Come vedete qui gli stivali, tutti gli stivali sono fatti a mano, pelle pregiata, la pelle migliore viene dall'Italia. C'è un'attesa di più o meno 15 mesi, prezzo minimo di partenza sono $1.700. Io consiglio a tutti di fare uno stop obbligato da M.L. Lady, questo negozio qui che oltre a essere lo stato dell'arte di fare gli stivali completamente fatti a mano, rappresenta oggi lo spirito indomito dei cowboy, lo spirito cowboy di San Angelo. Se venite qua, mi seguite, questa è la lavorazione, come vedete sono fatti con una tecnica di 800 anni.
Questo è il River Walk di San Angelo, che non ha niente a che vedere con quello di San Antonio, ma nel nostro piccolo siamo molto orgogliosi di questo camminamento lungo il fiume. Questo è il fiume Concio, che poi andando verso sud-ovest si unisce al Rio Grande per noi italiani, che non è altro che il confine naturale tra Messico e il Texas. Nel 1800 questo fiume aveva una conformazione leggermente diversa ed era una pianura alluvionabile qui, quindi gli insediamenti e le case qui vicino venivano sempre allagate durante il periodo della pioggia, periodi rari di quando piove qui. Poi ai primi del Novecento hanno fatto delle bonifiche e oggi vediamo una zona di ricreazione, chiamiamola così, dove le famiglie vengono qui la domenica a passeggiare, a pescare, ci sono varie tipologie di pesci qui nel fiume. È un ecosistema molto fragile e bello che noi vogliamo proteggere e mantenere per le generazioni future. Questa è la mia San Angelo, spero di vedervi qua il prima possibile. Io sono Gianluca dell'American Freedom 1787, che è l'anno della Costituzione. Io organizzo tour qui nel West Texas, si parte da San Angelo e si va alla scoperta di posti meravigliosi. Organizzo anche esperienze al poligono per far sì che ogni italiano, ogni europeo possa esercitare la libertà, la nostra libertà texana, il massimo della sicurezza e il massimo del divertimento. Quando venite qui con me non sarete turisti, ma avete degli amici che vi faranno provare emozioni uniche. Non vi sentirete mai dei turisti, ma vi sentirete parte del Texas, dei texani. Noi qui nel West Texas vi accogliamo a braccia aperte, accogliamo tutti quelli che amano la libertà, amano il nostro modo di vivere, il modo di vedere le cose, soprattutto sono curiosi di capire come noi viviamo e condividiamo con voi la nostra libertà. Associati olivicoltori, ben ritrovati al numero 21 del periodico 22 maggio 2026. La fioritura in quest'annata si presenta molto disomogenea. Troviamo alcuni areali dove abbiamo mignole ancora chiuse, altri invece con un inizio di fioritura, altri ancora invece dove siamo a caduta petali. Le temperature della settimana scorsa hanno ulteriormente limitato lo sviluppo delle fioriture. Abbiamo avuto temperature che sono scese 4-5 gradi centigradi. In alcuni casi, nelle aree più esposte ai venti, troviamo apici vegetativi nuovi proprio di quest'annata che presentano delle allessature. Troviamo le foglie e troviamo i giovani rametti che sono piegati. Le stesse foglie prendono la forma di coppo, si piegano su se stesse e si arricciano. Con molta probabilità questo è stato dovuto a delle nottate di forte vento con abbassamenti di temperatura, freddo che è sceso sotto i 1000 metri e ha portato a queste fisiopatie. Non è da intervenire con alcun intervento di concimazione o fitosanitario, la pianta dell'olivo sa riprendersi per se stessa. Difesa fitosanitaria. Proprio per questi cambiamenti climatici, abbassamenti di temperature, piogge sparse ma anche con notevole intensità, hanno limitato la presenza della tignola, poche le catture nelle trappole da monitoraggio, quasi assenti le presenze di adulti di mosca. E adesso nel ringraziarvi per l'ascolto, un buon risentirci la settimana prossima.
Termina qui la puntata di Verde a Nord-Est. Se volete rivederla lo potete fare sul nostro canale YouTube, sul nostro sito www.verdeanordest.tv. Se volete scriverci, la mail è redazione@verdeanordest.tv. Appuntamento con voi in TV prossima settimana, stessa rete, stessa ora, e non dimenticate di seguirci sui nostri social. A presto!